Chi lo fa? È un po' stupido in realtà, quando si desidera tanto qualcosa, che si vuole qualcosa, quella persona non la propria vita, e la si lascia andare. Uno si arrende. Giusto? Ne abbiamo passate troppo insieme. Bene, lasciare finisca così. Non può essere. Torna a casa da me. C'è un'altra cosa che E sarebbe... oggi ho visto uscire. Aspetta, cosa? Tua madre ci ha detto che Sheila è andata spesso al suo studio, rimanendo sempre calma. E dovevo capire se c'era sotto qualcosa. E... Non lo so. Almeno a me non è sembrato. Era entusiasta di vedermi, ovviamente, ma non sembrava così disperata. Cerca di fare buona impressione su te. allora, perché Sheila ha incontrato Thomas? Sinceramente, Non posso sopportare. La nostra famiglia si sta riconciliando. Mio padre vive qui, sta riallacciando i rapporti con mia madre. Thomas dovrebbe essere felice. sono sicuro che no. Avresti dovuto sentire come mi faceva qui. Io sono l'avvocato. Faccio l'avvocato del diavolo. E se fosse dispiaciuto che Brooke hai preso lui, poi se dispiaciuto e tu tra i tuoi due genitori insieme sono cose entrambe dici. Non lo so, è che sembra così improvviso. Perché non faccio il prezzo? Posso capire. Ma non perdere di vista che Fiona qui a casa sta andando a mancare. Abbiamo il figlio. Kelly e Ace passano tanto tempo qui loro. Sai sempre tirarmi su in